Trovano opinioni sui gabbiani Che so fighi Veronica li odia cazzo i gabbiani Veronica non si sa perché A me invece so gli uccelli quelli Io fossi un uccello sarei in gabbiano perché nuota Cioè da battaglia nuota Vola è una branda gonfiata e botta So cattivi eh Se dovessimo fare esercito di uccelli Io scelgo i gabbiani Ma ho mai detto sì Una volta sono andato a un colloquio Che è stato anche l'unico colloquio Dove ne ho fatto fare il test psicologico Mi ricordo la domanda che animale vorreste essere Se tu vuoi che la gente ripiava il culo Allora tu scrivi il cane No? Un animale fedele no? Perché questo è il test psicologico Ma tu mi hai preso per un coglione Vabbè l'80% scrive il cane Una tristezza Io il coccodrillo Facciamo tipo 18 anni eh Ma perché il coccodrillo? Perché il coccodrillo è figo Perché il coccodrillo è come il gabbiano È proprio È quello dritto per dritto nel fiume Nessuno rompe il cazzo al coccodrillo Tranne gli ipopodami Ma non mi va ad essere A me non mi piace essere quello troppo sgravo Perché il coccodrillo? Perché quando va sott'acqua C'ha le membrane che gli è Coprono Gli occhi e il naso Tipo subacqueo Nessuno Io non per cazzo È bello Campa dai tempi dei dinosauri Ma non è perché è cattivo Lui mi hanno guardato male No fuori Ma vattene a fanculo fallito Ma a me veramente La prima cosa che ho provato È la tristezza Quando ho sentito Tu vuoi essere un cane Tu vuoi essere un cane Che poi proprio Gregari maledetti Un cane Un cane vuoi essere E io il coccodrillo Beh Che cazzo vuoi? Ma il cane è proprio Ma la tristezza Ma io amo Tutte le bestie Che cazzo? Ma almeno il coccodrillo Cioè Un po' di personalità